oh oh oh, ownership un manno di tutto e di piu non me rompete e ma consumi ciao a tutti unicorni benvenuti oggi in un nuovissimo a video wooooh Mettetevi subito comodi se anche voi amate adorate mangiare ma non solo mangiare Strafogare qualsiasi cosa vi si presenta avanti agli occhi, soprattutto, se si tratta di lei Con lei che tutto può e tutto fa ingrazzare Ti adoro Quindi mi raccomando Mettetevi comodi e vi lascio subito al video Invece di bruciare sempre i grassi Bruciamo anche i magri Cioè volete dirmi che non è legittima difesa picchiare Che dice io mangio e non ingrazzo Una volta avevo l'olato dolce Ma l'ho mangiato Oggi sono stata 30 minuti sulla cicletta E domani proverò anche a pedalare Che dieta fai? Quella del nascondino E come sarebbe? Mangiali nascosto Se ti piaccio così, bene Ma se mi chiedi due tagli in meno Ti posso chiedere 8 centimetri in più? Ho deciso Da oggi praticherò solo sport estremi Il ronfing, il divaning, il catseggio E il manging, manging Mi dispiace ma non possiamo essere amiche Se mangio e non ingrazzo Mi hanno regalato una bilancia che parla Mi sono pesata e mi ha detto Non fate cretini, pesatevi uno alla volta Quando distribuivano la forma fisica perfetta Inizialmente ero in fila Poi però ho visto una rosticceria Ho provato a fare la dieta Ho tolto i dolci, la pasta, la birra Ma l'unica cosa che ho perso È la voglia di vivere Vorrei ricordare a chi mi fa notare che non sono in forma Che anche il tondo è una forma Sono invidiosa di quelli che si dimenticano di mangiare Io mi dimentico che ho già mangiato il Mangia di nuovo La mia dieta è salutare Quindi ciao Io non assaggio Io mangio forte 50 fumature di frigo Sono in forma sbadigliante Sto facendo due diete Perché con una si mangia troppo poco Non vorrei suscitare troppa invidia Amiche ma mi vanno ancora gli orecchini di quando avevo 18 anni La dieta è quella cosa che al primo giorno hai appetito Al secondo hai fame E al terzo hai le visioni della madonna Con in mano una teglia di latagne Le mie farfalle nello stomaco sono al ragù Seguo la dieta di alcune modelle E niente la stanno facendo bene Ma magari fosse tutto così semplice come ingrassare Tutti nella vita vogliono ricevere qualcosa Io invece sono generosa e voglio togliermi qualcosa Almeno 5 kg Cazzo Non so chi ha te costituzione Se si fa in quattro per te È una pizza Zanzaria non potevate succhiare il grasso invece che il sangue Sono già simpatica Non potevo essere anche magra Ho fatto la prova costume Tutta a post Si asciuga E questo era il video Spero vi sia piaciuto Perché io lo adoro Perché io adoro mangiare qualsiasi cosa Però il problema mio Che mi sento abbastanza incoerente Soltanto perché io sono uno di quegli amici Che non possiamo essere amici Se mangio non ingrassi Perché io mangio come un maiale Ma non ingrassa Infatti ogni volta con i miei amici Perché quando mangiano subito mettono un chilo Io dico Beato voi perché io mangio e non ingrassa E loro mi vorrebbero picchiare Tipo Mi odiano Che cazzo Non può esistere E li capisco Li capisco Perché mangiare è di tutto di più E non mettere un fottuto grammo È qualcosa di incredibile Anche se io ho bisogno di ingrassare Non ci riesco Quindi bene così E condividete questo video Con la vostra amica Che ama mangiare Mi raccomando Ovunque voi vogliate Fatemi sapere nei commenti Se anche voi adorate mangiare Cosa adorate mangiare E soprattutto il cibo Con cui non riuscite a stare senza Io continuo a sentirmi in colpa Per non ingrassare e mangiare come un maiale Ma passiamo ai saluti E saluto Adriana Che mi ha chiesto sotto 3000 post Di essere salutata Quindi ciao Saluto Giulia Sei stata troppo pucci Quindi ciao Grazie Poi saluto Desiree I love you too Saluto Cristi Trattino basso 1805 Un grazie va a te Poi saluto Paola e Daniela Mi fa troppo piacere Che io riesca a farvi ridere E mi rendete sempre più felice Ogni giorno Con tutto ciò che fate E tutto ciò che mi scrivete Un semplice grazie Non basterà mai Ma io vi adoro tanto Vi amo Vi giuro Un bacio Con tutto il mio cuore E se volete essere salutati Nel prossimo video di Youtube Mi raccomando Seguitemi su Instagram Wow Non l'ho mai detto Nessun video Che ci dobbiamo Scrivervi su Instagram Perché io seguo Tre commenti Che mi colpiscono I più Quindi andate su Instagram Per seguitemi lì Che tutto avviene E io vi mando un bacio Ci vediamo al prossimo video Mi raccomando Unicorni E ciao Woohoo Woohoo